Quando eravamo felici Dell non lo sapevamo Mamma mia, quello lì è il periodo devastante È vero G? Ti capita mai di prendere in mano tipo le carte di Yu-Gi-Oh! e dire Mmm, che bei tempi Lo faccio con il mio c***o Infatti inizialmente volevo dire col c***o Però il c***o lo tiene in mano troppo spesso Quindi non è che puoi ogni volta farti venire flashback del vietnano Ragazzi vi mando, guardatevele insieme in chat Gamba ci pensi quando Ogni tanto quando lo prendi in mano ci pensi e dici Mmm, da qui non è uscito nessun bambino Mmm, pensa a prenderle in mano e dire Mmm, pensa che da qua sono usciti due bambini Lo stai facendo da Yu? Questo silenzio mi è bi-pro Insomma Non si Vabbè Regà sta esplodendo il frigorifero regà Regà sta esplodendo il frigorifero sta esplodendo regà In che senso Me so cagato sotto Regà Batman ogni tanto Pia sbrocca vola bro Senza motivo Questa sera veramente mi state mettendo in difficoltà Mi state mettendo Oh Ma sei scemo? Mi son cagato addosso Mi son cagato... Si manda subito a Gabbo Si manda subito a Gabbo Tutto sto cagato Per sta roba Sei un coglione Aspetta cima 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 C'è cima c'è cima Fermi No ragazzi Io ste cose qua non posso farle Trollare le persone È una cosa che mi piace più nel mondo Posso vederle in live Delu? Mi sento Delu ma sei pazzo? Ma io la denunzio signor De Luca Ma poi cosa... Ma scusa ho visto la storia che eri in live Non dovevi fare le robe su FIFA Cosa ci fai qua? Berlone Senza un senso logico Oh Deluschia Senza un senso logico esce domani Aspetta No Aga ma io vorrei capire Per quale motivo lo ascoltano al massimo del volume Ma che cazzo di problemi hanno? Ma se ti distrugge le orecchie bloccalo Delu per favore rimandalo No sono vabbè mandalo mandalo lo stesso No non mi crede più nessuno Ma in realtà io faccio passare del tempo apposta per fare questi scherzi Jumbo Andiamo a Cri? Madò DDL Mio fratello Che mi ha mandato un TikTok? Cos'è questo TikTok? GG GG Mortacci tuoi Mortacci Porco di Mi sono cacato addosso Mi sono cacato Basta perché poi Basta perché poi la gente si offende Che ridere su Twitch è difficile ultimamente Ho ancora visto Cocco? Dopo aspetta Tanto dobbiamo aspettare che qualcuno faccia Ah ah Cocco Lui è Cocco È Cocco lui È Cocco lui Che bello Che bello Che è più bello? Che è più bello? Tu devi stare qua Ascoltami attentamente papà Tu devi stare qua dieci minuti Il tempo che mamma finisce di fare le cose Vuoi fare il bravo per E' inutile che ti stai Scusate raga Perdonate raga Perdonate Perché Tu vuoi stare fermo dieci minuti? Basta Fa fermare un poco Ti devi dare una regolata Non possiamo andare avanti così in questa casa Lo capisci? Lo capisci? Non possiamo andare avanti così in questa casa O troviamo una guardia Oppure ci dividiamo Dividiamo la casa in due Ti faccio una casa solo per te E una casa per me Martina Decidi tu Non è già anche con quella roba in mano Bello pericoloso Cos'è che ti avevo detto Un 14 ti avevo detto Sì più o meno No uomo merda Ecco qua Se sei uomo la riprendi Non è scoppiata No è mia Questo qua è sette minuti in paradiso Gianco ha perso Il sette minuti in paradiso Gianchi è scoppiata adesso Non sono stato io Oh merda Non sono stato io Oh merda Non posso raga Perché non posso mettere le harde Poi lo croco Complimenti a te e alla crew Siamo soddisfatti Beh l'ha riparato il danno no Come no Porco Incidente in pista Ma gli ufficiali non prevedono di far uscire Ma come non fai uscire la safety car Che sei È morto Matteo Che è Cioè sei disintegrato la macchina Ci sono tutti i pezzettini di stomaco In mezzo alla pista Perché Mi sembra Mi sembra un po' Un po' eccessivo Mi sembra un po' troppo Raga l'ha palesemente buttato fuori Il pazzo C'è una nuova strategia disponibile Ma va Fa un culo Carlo Sto cercando di gestire Raga ma È finita All'ultimo giro Mi scoppia la gomma Madera Aaaaaah Lacrime virili Lacrime virili Puoi smettere di ingroppar Oh Madonna Oh no Tutto bene? Sì Sta bene Ma ti revi dal cazzo Dai prendi il ciolone Ho capito No no ma certo ho capito Cioè ma adesso muoio così Come un ciolone Cioè guarda che cazzo lo fa Non si hitta Dai Perché non c'è il C'è l'hitbox Marcia lì Quindi mi Stai in head glitch Fa morto Oddio l'ho doggiato 020 Dai raga ma Ma che cazzo è? Ma sì ma è un tumore Vediamo che succede Eccoci qua I campioni Bravi E io che Noi non so Gioco a fare Ah non stai giocando In maniera attiva Ah Oh Non vedi ma che lì Lì Cazzo Goal of the year ragazzi Fammelo rivedere Fammelo rivedere Sto grandissimo gol Siluro Del fenomeno Vola in aria Colpo di testa Carlo Siamo Ah Ragazzi Sono scanzati tutti Tutto quello che fai per noi Tuk Tuk Oh shit Vola Vinicius Viva il buon dio Viva il buon dio Viva il buon dio Oddio ma sta regalà Ma non me la regala più Dopo che ha visto Sta cosa secondo me Vuoi un metodo Per levare il No Ah si Allora prima si va di icona Ragazzi Cento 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 Vedete lì alla sinistra C'è un più Che scompare Quando sono qui Vedete che c'è un più Questo vuol dire Che sarà una grande icona Questo vuol dire Che sarà una grande Ti prego non prime Ti prego non prime Porco mio E poi Madre Eh madre Ti devo ringraziare Perché Mi hai fatto le mani magiche Che sei fatto Hai vinto la carta d'oro No a Milano Ho sgrillettato una due ore E ho fatto Stavo scherzando No si si ho trovato Una carta Era contentissima Cioè una carta fortissima Ho trovato Bravo E adesso Dopo che stasera esci? Ci penseremo stasera Arrivederla Arrivederla Hai trovato una carta d'oro No no Ho sgrillettato una E è venuta come una pazza Non se l'aspettavo Non la Non la Non la Stasera Stasera È incassata È incassata È palesemente Incazzata Stasera mi mena Stasera mi mena Non ho Veramente parole Ma come Gullit Prime Oh ma qui Stiamo ridendo E scherzando Ma ho trovato Gullit Prime Oh No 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 Grazie a tutti